Ciao amici e amiche del segno della bilancia, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World, è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo lunare motivazionale che vi darà dei suggerimenti e vi aiuterà a trovare la spinta giusta per affrontare il periodo dal 16 al 30 giugno. Vi ricordo che è un'assesa generica, prendete solo ciò che vi risuona di più, se volete potete integrarla col vostro segno lunare. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati e i link per acquistarli. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o se l'avete già fatto. E adesso procediamo, andiamo ad accendere la nostra luna. Vediamo dal punto di vista astrologico che cosa aspettarci di questo periodo che ovviamente partendo dal 16 man mano ci porterà a cogliere il culmine, il massimo di questa luna piena in Capricorno. Un periodo più stabile dal punto di vista emotivo, possiamo sentirci più razionali, può aumentare il senso di ordine, di disciplina, una visione realistica, con buonsenso, concentrazione, tutti votati sull'obiettivo che vogliamo raggiungere. I sentimenti sono sotto controllo, azioni calcolate, mirate per un periodo che può portare successi, scoperte e grandi imprese. Di contro dobbiamo fare attenzione ovviamente alle energie in eccesso che possono portare a una sensazione di solitudine, di indifferenza, egoismo, freddezza, pragmatismo eccessivo, può aumentare la riservatezza, l'insensibilità che, attenzione, può essere anche solo apparente, e cioè che può scattare come meccanismo di difesa. E adesso procediamo proprio con il vostro primo oracolo. Quindi per voi della bilancia, intorno al 16 giugno, troviamo questa energia della danzatrice della luna che innanzitutto, cioè partire con questa energia dove la carta ci sta dicendo che dobbiamo fare un qualcosa che ci piace e che possiamo avere l'occasione di festeggiare o di brindare, forse a una piccola vittoria o semplicemente condividere un momento felice con qualcuno di caro, oppure nelle situazioni più difficili e complesse magari abbiamo bisogno di sfogarci, di dare spazio o prendersi del tempo per fare qualcosa di bello, di importante per noi, proprio per scaricare un po' di tensione e di distrarci da un qualcosa. Magari è proprio facendo questo che, come consiglio principale che apre la nostra lettura, possiamo gestire meglio alcune cose, ma non solo, anche per star bene, diciamo, con noi stessi e con gli altri, o per metterci proprio in un percorso di benessere, di opportunità. Troviamo la luna calante, è vero che non è proprio adatta a questo periodo, però ovviamente essendo una lettura generica, è il significato proprio della carta stessa che ci interessa e che probabilmente ha quel messaggio per voi che parla di transizione, di passaggio. Tutte le fasi di transizione hanno quell'aspetto di sospensione, hanno possibilità di riflettere su noi stessi. Quando ci si trova alla soglia di un passaggio importante, vuol dire che abbiamo l'opportunità di lasciarci il passato alle spalle, di prendere tempo per rimarginare le nostre ferite o di proteggerci da situazioni che abbiamo bisogno di gestire. Alcune possono dipendere da noi, altre quindi dal passato, dai vari pregressi di cose che stiamo vivendo nel presente, oppure tantissime cose non dipendono da noi e in qualche modo dobbiamo affrontarli con una specie di corazza che può essere anche legata a quello che appunto stavamo proprio dicendo sin dall'inizio.
di portare un po' più di leggerezza o comunque di fare un qualcosa che ci fa stare bene. E poi abbiamo Sognando la luna. Questa è una bellissima carta di intuito, e poi, ci sta dicendo che l'universo ha un messaggio speciale per noi, quindi essendo molto, molto generica come carta, in qualche modo ognuno di noi avrà il proprio messaggio e quindi ci sta dicendo di prestare attenzione, forse a un sogno o ai sogni, di osservare i segni, i simboli, i messaggi intorno a noi e quindi ascoltare l'intuito, e metterci nelle condizioni di favorire i sogni e le visioni. Spesso con tutto quello che viviamo, nel caos della quotidianità, degli impegni, smettiamo o non possiamo, facciamo fatica ad ascoltare questi messaggi e anche effettivamente ad ascoltare il nostro intuito. E però queste carte ci stanno dicendo che invece è arrivato il momento giusto per farlo. E adesso andiamo avanti con l'oracolo dello sciamano. Vediamo quali altre indicazioni. Allora, questa è voluta uscire, allora l'accettiamo. E è la carta del giaguaro. Cosa vuole dirvi questa carta? Che parlando di coraggio, di sicurezza, forse in alcune circostanze abbiamo bisogno di muoverci in silenzio per cercare di esplorare oltre i muri che ci imprigionano, di uscire dalla routine quotidiana, di superare i limiti e il confine di alcune cose, di indagare l'ignoto. Capisco che avventurarsi nel mistero, nell'incertezza può, destabilizzare e può farci, paura, però effettivamente questa carta dice che l'unico modo di curare e affrontare, la paura è proprio cercare di spingerci oltre e quindi di metterci, alla prova. Abbiamo bisogno di recuperare il nostro istinto, il nostro forse anche istinto animalesco in questo caso, visto che abbiamo il giaguaro, ma proprio per farci capire e secondo me va proprio a sottolineare quello che stavamo dicendo precedentemente, vuol dire che un messaggio dominante di questa lettura o di questo periodo è proprio l'intuito, l'istinto che vi aiuterà tantissimo o anche che vi permetterà di cogliere quei messaggi, quelle risposte intorno a voi che avete bisogno. Il mondo di mezzo è quella fase dove appunto ci sentiamo in sospensione, ma proprio perché si sta preparando una fase importante, un possibile nuovo inizio e allora è proprio in questa fase dove si intrecciano scelte, prove e che dobbiamo assolutamente sapere che le azioni che andiamo a compiere adesso, anche le idee, i progetti che metteremo in moto nel nostro presente, andranno ad influenzare fortemente il futuro. Ecco perché abbiamo bisogno proprio di mettere in luce qualsiasi cosa, non solo i buoni propositi, quello che vogliamo ottenere, quello che desideriamo, però anche le nostre stesse vulnerabilità, perché quelle devono essere guarite per poter procedere al meglio in avanti. L'ultimo messaggio arriva dall'Aquila e questa ci fornisce una specie di visione di insieme. Prima di tutto ci sta dicendo che c'è un nuovo inizio, però abbiamo bisogno di cogliere i dettagli, di fare chiarezza, di dire no agli ostacoli, ma sì alle opportunità, di guardare le cose in prospettiva, di scegliere la libertà, di stabilire le nostre priorità, capire una propria missione, un proprio percorso. Quindi ci sta dicendo effettivamente basta scuse, ma bisogna volare verso l'obiettivo nonostante le difficoltà e bisogna muoversi ora. Grazie per avermi seguito, si conclude qui la lettura. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e il settimanale. Alla prossima, vi auguro una buona luna, ciao!